Ciao Drew! Oh, ciao! Oh, Drew! Ma io ce l'hai due biglietti per spoleto a colori 30 aprile primo maggio? Ma è tutto gravis, dai, non lo sai? Ciao! E adesso la terza e l'ultima parte del flash mob, ci arriveranno le ragazze dell'Angel Nero! Apro, chiudo, laterale, batto, laterale, batto, scivolo, scivolo, batto, destra, sinistra, giro, hacia, acuerdo, destra, sinistra, giro, destra, destra, sinistra, batto, batto, testra, sinistra, batto, batto, scendo. Avanti, crocio, avanti, giro, avanti, crocio, avanti, stop, giro, slide, slide, slide avanti, slide avanti, passetto, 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 giro, giro, sinistra, torno, testa, torno, sinistra, testa, slide avanti, giro, dimmi. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima.